Il buio intorno a me. Questo silenzio è assordante, questo buio è accecante. Non sento che il calore della freddezza non riesco a vivere una vita vissuta. La morte mi uccide giorno dopo giorno. Non sento che l'amore del nulla e la solitudine dell'altro. Il nulla mi avvolge, mi stringe a sé, soffoca la mia vita e con essa la mia morte. Ogni giorno rinasco nella morte e nella morte vivo. In me c'è il tutto, in me c'è il niente. Il nulla è in me, il nulla è intorno a me. La morte è in me, la morte è intorno a me. Sono nulla che vaga nel nulla, nessuna meta se non la morte, nessuna morte se non la vita della morte. La morte uccide la morte e ciò che resta è solo il niente.